Preferisco il rumore del mare al chiasso osceno della strada. Il rumore del mare, membrana, tra me e l'altro. Esilio da questo dolore dislocato altrove, ogni volta mi perdo, nel fuscio intermittente dell'onda sirintana, galleggiante come bocca socchiusa, la barca lasciata alla corrente segue il mio respiro. D'ora in ora distesa l'acqua rutilante, liquida spuma la furia, aggrovigliata di sale, alghe, detriti e sassi, attira magnetica la sabbia e la minerale marea, armata di luce e di giunchiglie, geme il rumore del mare, singhiozzo convulso di un dio che affoga tra corde annodate male, acqua, che passa senza ritorno, mi tene compagnia a quel mare, inquieto di cicale, piana liquida, senza peso né forma, ormeggia l'anima con piedi alati, al primo scoglio. Di Floriano Coppola